Questa serata però è dedicata anche al nostro amico Ray Oxa, ma meglio di me parlerà Marina Oxa. La morte non è niente, sono solamente passato dall'altra parte, è come fossi nascosto nella stanza accanto. Io sono sempre io e tu sei sempre tu. Quello che eravamo prima l'uno per l'altro lo siamo ancora. Chiamami con il nome che mi hai sempre dato, che ti è familiare. Parlami nello stesso modo affettuoso che hai sempre usato. Non cambiare tono di voce, non assumere un'aria solenne o triste. Continua a ridere di quello che ci faceva ridere, di quelle piccole cose che tanto ci piacevano quando eravamo insieme. Prega, sorridi, pensami. Il mio nome sia sempre la parola familiare di prima. Pronuncialo senza la minima traccia d'ombra o di tristezza. La nostra vita conserva tutto il significato che ha sempre avuto. È la stessa di prima, c'è una continuità che non si spezza. Perché dovrei essere fuori dai tuoi pensieri e dalla tua mente solo perché sono fuori dalla tua vista? Non sono lontano, sono dall'altra parte, proprio dietro l'angolo. Rassicurati, va tutto bene. Ritroverai il mio cuore e ne ritroverai la tenerezza purificata. Asciuga le tue lacrime e non piangere se mi ami. Il tuo sorriso è la mia pace. Tutte queste parole mio fratello le starà pensando per ogni singolo membro della mia famiglia, perché lui era così, sempre sorridente, che anche solo con una sua foto trasmetteva felicità e non voleva mai vedere qualcuno triste. Ray era nato il 4 maggio del 1993. Lui era tutto per me, mio fratello era una delle cose più preziose che avevo, ma qualcuno è riuscito a portarmelo via, in un secondo. È bastato un volo per finire una vita di 23 anni, e ancora adesso, come da qual me l'hai detto il 1 gennaio 2016, mi chiedo come sia possibile una cosa del genere. Perché accade questo a chi non se lo merita? Perché? È una domanda che mi porrò per tutta la vita perché non ci sarà mai risposta. La vita ti mette molto spesso a dura prova, prove che comunque, anche con tutto il coraggio del mondo, fai fatica a superare. La mia vita è stata messa a dura prova in questo momento della mia adolescenza e non auguro a nessuno di provare ciò che sto passando io, perché è una delle sensazioni più brutte che si possa mai provare sulla propria pelle. Una sensazione di vuoto assoluto. Un silenzio dentro di te, un cuore stanco dopo tutte le lacrime che gli occhi hanno già versato. Una vita totalmente rovinata per sempre. Mio fratello mi diceva sempre, non piangere mai per qualcuno, semplicemente ascolta la musica e ti passa. Lui amava la musica, era tutta la sua vita e questa passione l'ha trasmessa pure a me. Lui era una di quelle persone che ascoltava qualsiasi genere di musica, soprattutto la latinoamericana. Era una persona che non si lamentava mai, ciò che aveva se lo faceva bastare. Era sempre disponibile per tutti. Quando stavo male era il primo che cercava di farmi sorridere perché odiava vedermi piangere o triste. Ci sono giorni che mi arrabbio con me stessa per non averlo mai ringraziato abbastanza per tutto ciò che ha fatto per me e per non avergli mai chiesto scusa per tutte le volte che lo facevo arrabbiare. E ora mi manca da morire, mi manca la sua risata, le sue urla, dormire con lui, stare sdraiata sopra la sua schiena, proprio come 2 giorni prima dell'incidente, riderci, cantarci, ballarci insieme, cose che non succederanno mai più e che solo a pensiero vorrei morire. Io lo so che lui sarebbe fiero di me in questo momento, perché me lo sento, però mi sento allo stesso tempo in colpa per molte cose. Oramai la mia vita non ha più un senso senza di lui, anche se la vera vita ancora me la devo creare. Ringrazio però il Signore che mi ha dato dei genitori come i miei, perché non saprei mai come affrontare le mie giornate senza di loro. E concludo dicendo che l'apparenza inganna. Non giudicate mai una persona da fuori, mentre sorride o fa la pazza, perché dentro di sé può essere una delle persone più fragili del mondo e avere un casino totale. E sentire certe parole fa male, molto male. It's been a long day without you.
without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, then I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. I'll see you again. We've come a long way, yeah, we came a long way from where we began. You know we started. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Let me tell you. When I see you again. First you both go out your way and the vibe is feeling strong and what's small turn to a friendship turn to a bond and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn and that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. So let the light guide your way, yeah. Hold every memory as you go. And every road you take will always lead you. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.